Si sono celebrati i funerali di Gianfranco Mazzariol, l'imprenditore suicidatosi martedì scorso. La chiesa di Santa Bona, gremita da una notevole folla per l'ultimo saluto all'ex rugbista, titolare del ristorante Al Mercato, all'Estiore e del birrificio trevigiano. Mazzariol non avrebbe retto all'angoscia causata dai propri problemi finanziari. E nel giorno delle esequie non si placano le polemiche sui rapporti sempre più tesi tra i piccoli imprenditori e gli istituti di credito. Giuliano Rosolén, direttore della CNA provinciale, invita alla prudenza nell'imputare colpe alle banche nei casi di suicidi. È abnorme dire che i suicidi sono responsabilità generalizzata delle banche, ribadisce il dirigente dell'Associazione Artigiana. Proprio sulla scorta della tragica morte di Mazzariol, nei giorni scorsi altre organizzazioni imprenditoriali avevano messo sotto accusa gli istituti di credito, ma per il massimo dirigente della CNA Trevigiano, che pure nel passato a più riprese ha criticato la stretta creditizia, occorre evitare qualsiasi strumentalizzazione, tenendo conto, per chi decide di togliersi la vita, di fattori psicologici e sociali.